Buonasera a tutti, ben ritrovati in questo spazio in compagnia delle Sibille. Oggi è venerdì 29 ottobre, stavo cercando la data sul computer, sono le 21:33 e questa è la diretta che chiude gli appuntamenti settimanali qui sul mio canale YouTube. Vi ricordo appunto quali sono gli appuntamenti e quando potete trovarmi disponibile per una risposta gratuita con le Sibille, il lunedì e il venerdì alle 21:30 qui su questo canale e il mercoledì scusate, ospite dal canale YouTube del Marietto Veneziano. Dunque lunedì e venerdì 21:30, mercoledì 21 sul canale YouTube del Marietto Veneziano, altrimenti lunedì, venerdì qui come adesso. Bene, detto questo, comincio. Come mai qui non compaiono i messaggi? Suppongo che qualcuno abbia già scritto, ma nella chat dal vivo non risultano. Allora mi tocca fare un piccolo barbatrucco e cercarvi sul telefono. Purtroppo sono i problemi gli intoppi della diretta, andiamo un pochettino a vedere se da qua vedo qualcosa. Ok, vediamo un po'. Sì, ci sono già, infatti mi sembrava strano che nessuno avesse almeno scritto un ciao, e invece proprio non compaiono, ma vi leggo da qua. Ok, allora, Cristina, DR, Deborah, Chiara, buonasera Chiara, buonasera Paola, buonasera Anna, buonasera Marietto, buonasera Agata, buonasera Rosalba e Brilla Brilla, questa è nuova, buonasera Brilla Brilla. Bene, allora vediamo di mettere, uso lo specchio nero per appoggiare il telefono, allora ok, almeno così riesco a leggervi anche se non vi vedo lì dalla chat. Non so per quale ragione, ma stasera me l'aveva fatto anche in passato, ma era un po' che non lo facevo. Va bene, allora, prima di cominciare a darvi le risposte, vi ricordo che sono disponibile per consulti privati professionali, dunque un consulto con me ha una durata di 45 minuti e un costo di 20 euro. Il consulto viene prenotato appunto su appuntamento, dunque è raro, ecco, che mi si trovi libera sul momento. Considerate che appunto quando prendete contatto con me ci sono sempre quei 2 o 3 giorni di attesa, per questo se arrivate intenzionati ad avere un consulto ragionateci con un po' di anticipo. Bene, detto questo, vi ricordo inoltre che trovate moltissimo materiale gratuito che abbiamo distribuito appunto, e sono anni ormai che abbiamo raccolto e cominciato a distribuire sul sito www.ilcapitano.altervista.org. Su questo sito trovate appunto dispense se volete approfondire i temi esoterici della Cabala, dell'ermetismo, ma soprattutto nasce come sito che divulga gratuitamente la radionica. Lo troverete sicuramente il materiale con cui cominciare questa avventura e questi studi. Siamo inoltre presenti, e dico siamo perché per chi conosce il canale sa benissimo ormai che collaboro da anni con il Marietto Veneziano e di conseguenza facciamo opera di divulgazione insieme anche sui gruppi Facebook che si chiamano I Casti Sacerdotali e Radionica, Radiestesia, Tarologia ed Ermetismo, sono appunto i gruppi a cui vi invito, se ancora non l'avete fatto, ad iscrivervi. Benissimo, allora del sito l'ho detto, sul sito trovate anche la sezione shop così che potrete vedere cosa abbiamo da offrirvi, ovviamente in termini proprio di interventi di radiestesia oppure di alta magia cerimoniale, talismani, sigilli, andate e controllate. Allora, cominciamo a dare le risposte. Vediamo intanto se si è aggiunta Angela, benissimo. Allora, la prima è Deborah, 21 agosto 99. Bene, dimenticavo,
che è importante, è venerdì, dunque il venerdì il Marietto veneziano e io ci occupiamo dei riequilibri energetici. Dunque, quando concluderò la diretta con voi, il tempo di bere un bicchiere d'acqua, perché sicuramente dopo aver parlato mezz'ora ne avrò bisogno, mi approccerò insomma ai riequilibri energetici. Dunque per tutte le persone che hanno sottoscritto l'abbonamento, che si sono rivolte a noi appunto per riportare sulle frequenze ideali tutte le frequenze che compongono le articolate aree della nostra vita, ecco che appunto noi saremo con voi lavorando su di voi e per voi. Bene, ok, Deborah. 21 agosto 99 ci sarà un nuovo amore per me. Va bene. Allora ricordatevi, mi raccomando, di indicarmi il vostro nome, la vostra data di nascita. La domanda deve essere formulata in modo chiaro, il che significa che sceglierete una domanda mirata, precisa da rivolgermi, ma non perché, cioè io sono qua, sì, facciamo anche un po' di spettacolo, passiamo un po' di tempo insieme, però il mio scopo ovviamente è darvi un aiuto, un contributo a cui potete attingere gratuitamente se pensate che comunque questa è la mia professione, non è un passatempo, io faccio questo dalla mattina alla sera, dunque avete un'opportunità di ottenere una risposta, non disperdete questa occasione con domande a cui diventa difficile dare un'interpretazione, dunque se avete una cosa che vi sta a cuore domandatela e se avete dei dettagli scriveteli, per esempio sono single e sono, che ne so, sola da 7 anni, faccio un esempio un po', trovo finalmente una persona valida. Ok, queste sono indicazioni che mi aiutano anche ad interpretare delle cose, a darvi delle risposte chiaramente più attendibili possibile. Allora, vediamo per Deborah. Se però la domanda riguarda una persona che esiste già e non qualcuno che sperate che arrivi, ricordatevi di mettere il nome e la data di nascita anche di questa persona. Allora, il nuovo amore per Deborah. Vediamo. Ah, scusate, ho fatto il taglio. Dunque, in questo momento si capisce che c'è, come dire, un senso di lontananza, di allontanamento. Non so se ti senti sola anche rispetto alla cerchia di amicizie o cerchi conforto fra gli amici. In ogni caso si intuisce un po' di sospiri, ecco, magari li allevi, non è che li allevi con distraendoti insomma con gli amici. Allora. Ok, allora partiamo subito con la prima linea. Si direbbe così a guardare quello che cercano di raccontare, che in passato probabilmente ci sono state delle situazioni, devi aver avuto comunque già un rapporto con una persona con la quale probabilmente ci sono state delle incomprensioni e poi c'è stato anche un ritorno, però evidentemente anche nonostante il ritorno vi siete trascinati dietro gli stessi problemi che vi avevano allontanato la prima volta. Di conseguenza in questo momento ci troviamo al presente in questa linea e sembra proprio che ci sia comunque intorno a te già in questo tempo attuale qualcuno. Potrebbe essere un uomo comunque più grande di te, che ha a che fare con l'ambito lavorativo. Io non so se tu già lavori o se stai studiando o se lavori e studi, e lavori per mantenerti agli studi, eccetera, però sembra proprio che in qualcosa che ha a che fare con il lavoro, questo uomo che però attenta è già impegnato, ti ronzi un po' intorno e sembra proprio che
ti corteggerà, se non l'ha già fatto, comincerà molto presto. Ritengo che questo, non sia la cosa ideale per te, però in questo momento c'è questa situazione ed è la cosa più prossima che vedo, ma, probabilmente anche per timore di fare delle cose che non vanno, visto che c'è un coinvolgimento con l'aspetto lavorativo, visto che comunque sembrerebbe una persona impegnata e ovviamente tenderebbe a tenerti nascosta, ritengo che comunque andrà a bloccarsi. Anche se è probabile che tu proprio, ammesso che questa persona abbia a che fare con il tuo lavoro e che non sia invece l'indicazione di un uomo che per mestiere si occupa di commercio, oppure un piccolo imprenditore, è possibile che, questo atteggiamento o comunque questo corteggiamento venga bloccato da te, e che in qualche modo ci sia comunque il timore, di avere ripercussioni anche sul piano lavorativo. Ehm, Devo dirti che non stiamo guardando l'aspetto lavorativo, pertanto non so dirti se eventualmente si dovesse veramente realizzare cosa ti ho detto, come andrà quell'aspetto là. Piuttosto le sibille che continuano a darti la risposta alla tua domanda introducono in futuro un ragazzo. Allora, questo ragazzo, domestico, giovane fanciulla, stanza, è, un ragazzo comunque dall'atteggiamento molto gentile, molto disponibile, sembra una persona per bene, anche se comunque, ancora non ha sviluppato tutti i suoi potenziali, è ancora un ragazzo giovane, potrebbe essere un tuo coetaneo o poco più grande, comunque molto vicino a te, e qui sì che c'è qualcosa che nascerà con questa persona. Dunque, sembra che, l'incontro con lui possa renderti molto felice o comunque, darti la sensazione di essere scelta proprio come fidanzata e comunque, c'è anche una bella intimità con lui che, qualcosa che sperimenterai e vivrai in futuro con questa persona. Dunque, direi di non dare corda a qualcuno che ti ronza intorno in questo momento e di piuttosto attendere, anche per non correre rischi di far entrare così furtivamente qualcuno nella tua vita e poi compromettere delle opportunità che, se invece sarai astuta non comprometterai. In ogni caso arriva questa persona, questo ragazzo giovane, che chi lo sa che non sia anche un collega. Allora, l'esito, in ogni caso non è ancora, come dire, il momento ideale, si dovrà ancora aspettare un po' per vedere qualcosa di interessante, perché, ad ogni modo in questo momento, sembra che sia ancora in corso un cambiamento, probabilmente devi superare una chiusura, che non deve essere stata molto semplice e fai attenzione perché, nemico e falsità, devi fare attenzione insomma a, pericoli, a insidie nella sfera sentimentale che potrebbero anche derivare da qualcuno che ha delle attenzioni non proprio adeguate, nei tuoi riguardi. Dunque un po' attenta a chi dai spazio. Però ti ricordo che questo giovane, ma si tratta di aspettare ancora qualche mesetto, non è una cosa che si presenterà domani. Bene, andiamo avanti e adesso intanto saluto anche Anebella e, Daniela. Torniamo insomma indietro per le domande, nel loro ordine. Anna, 3 giugno '80: "Avrò un miglioramento economico? Grazie". Okay, vediamo allora cosa dicono le sibille per Anna. E l'aspetto economico, vediamo se c'è un miglioramento.
Allora, il taglio preannuncia comunque, una qualche novità che, riguarda l'ambito lavorativo. Cerchiamo di capire dunque, potrebbe essere anche qualche accordo, qualcosa. Ecco qua. Ho messo un po' meglio perché spesso non me ne accorgo, ma abbasso troppo la schermata del portatile e così non taglio via un po' di carte. Allora, cominciamo con la prima linea. Ci sono, delle situazioni che, nel passato parlano di un entusiasmo, opportunità interessanti che, però hanno cominciato a dare delle preoccupazioni, come pure potrebbe essere l'arrivo di qualche cosa di veramente nuovo, ma, degno di attenzione e di nota. Non so se può essere può, in qualche modo rientrare una maternità o un qualcosa che, in qualche modo appunto ha dato avvio a un nuovo inizio, che però ha messo anche tutta una serie di preoccupazioni o di pensieri, ecco, riguardo a ovviamente l'argomento della tua domanda, cioè la questione economica. Infatti fedeltà disgrazia avvisa che c'è stato un qualche problema improvviso, che probabilmente non ti aspettavi e adesso, effettivamente, stai lottando, tra le preoccupazioni o anche notizie che possono avere, un carattere di natura legale o situazioni arretrati burocratici, c'è qualcosa insomma che ti turba abbastanza, in questo momento e sembra riguardare comunque anche, questioni che possono essere legali, nei confronti di un uomo che compare come il Gran Signore, ma può anche indicare che questo Gran Signore, dunque non necessariamente ecco, in alternativa a quello che ti ho detto, potrebbe anche indicare che proprio, in soccorso, in aiuto in questo momento difficile, può, sostenerti questa persona. Dunque 2 opzioni. In ogni caso, ci sono sicuramente delle preoccupazioni reali nel tuo presente. Anche in futuro la situazione va leggermente migliorando, ma prima però, sembra che, ci sarà un'uscita economica o un qualche altro una qualche forma di perdita, qualche altro dispiacere che però ha a che fare con dei posti lontani ed è possibile che tu ti debba spostare, debba viaggiare o, non so, pensare a un trasferimento, c'è qualcosa che vedi ti porta a cambiare atteggiamento. È anche possibile che, ci sia comunque qualche proposta, qualche momento di rilancio, in futuro, dopo chiaramente questa situazione che si andrà a verificare, diciamo, nell'arco del prossimo mese, mese e mezzo. Dunque attenzione, appunto potrebbe ancora subentrare qualche imprevisto o qualche, uscita economica extra che riguarda forse la necessità di spostarsi o di viaggiare, altrove. La proposta che riceverai però subirà dei ritardi, ma sembra comunque darti modo di riprenderti un po', cioè di impegnarti, di darti da fare e di recuperare un pochino il terreno. Nell'esito, comunque qualcosa va migliorando, non sembrano entrare cifre importanti, però sembrano riaffacciarsi delle opportunità.
Tutto questo chiaramente io sto cercando di dirtelo in linea generica perché non ho proprio idea, cioè mi chiedi solo se c'è un miglioramento economico, non so se lavori, che lavoro fai, qual è la situazione attuale, cioè è una domanda molto generica e io purtroppo mi devo tenere molto generica, perché non so quali possono essere appunto le opportunità che vedo arrivare comunque per te, non so dirti di che tipologia o di in che modalità arrivano, ma una sicuramente è una cosa che hai già fatto, è come se ritornasse, un'occasione, un'opportunità, oppure addirittura, può anche ritornare una somma di denaro che forse era uscita in qualche momento di difficoltà. Comunque attenta, mi raccomando, perché, ancora ci sarà ehm, una qualche notizia oppure un qualche incontro che, ti metterà un po' in difficoltà, però questa volta sembra essere un problema raggirabile. Oppure attenzione perché comunque anche se tirerai un pochino il fiato, ci sarà ancora, un controllo su di te e non so di che tipo, ma potrebbe riguardare il momento presente dove sembrano esserci comunque dei sospesi di tipo legale. Bene, andiamo avanti, rispondiamo. Prego Deborah, grazie per essere qui con noi questa sera. Vediamo un pochettino a chi tocca adesso. È il turno di Agata, 25 aprile 65. Agata, Maurizio, tutte le volte mi chiedi di Maurizio. Va bene. Vediamo se ha ancora sentimenti per te. 25 aprile 65, Agata e Maurizio, 1° maggio 63. Non fatele ubriacare le sibille facendo sempre le stesse domande, mi raccomando. Allora, ha di sicuro dei rimpianti, la carta del vedovo comunque, è sempre un segnale di solitudine, ma anche di, quasi la percezione di un peso inesorabile, no, anche di qualcosa che avremmo potuto condurre o fare diversamente. Dunque, ehm, sta rivedendo un po' quello che è successo e il Belvedere rafforza questa cosa. È un po' come se cercasse di capire meglio, come se stesse un attimo ancora in attesa e dunque già il taglio ci fa capire che insomma non è tutto concluso. Allora, io poi sai, non è che mi ricordo bene, se mi avevi già accennato delle cose, di Maurizio. Probabilmente anche, lo hai fatto di sicuro in qualche momento, ma dunque ti dico quello che vedo. Una situazione intanto bloccata viene poi proprio, spezzata o rotta all'improvviso. Dunque c'è un primo, incidente, diciamo così, nel vostro passato, con un ritorno a singhiozzo, tipo un po' c'era, un po' non c'era, dunque, ha creato più confusione che altro questo atteggiamento e probabilmente ci sono state anche o delle chiacchiere o qualche nella cerchia delle conoscenze è stato detto qualcosa, insomma, compare delirante amica, dunque, c'è stato, sicuramente un qualcosa detto che ha turbato, Nel nel presente, diciamo così, effettivamente ci sono ancora i sentimenti, non è che non c'è.
però è forte anche la presenza di una nemica. Dunque io non so se la causa della rottura fra voi sia, la presenza di un'altra donna, ma se non è stato così in passato, comunque questa nemica, questa presenza adesso c'è e sicuramente non aiuta perché, sembra che, colpisca tramite messaggi, telefonate, ci sono delle cose che interferiscono in qualche modo. Però vedi che ancora c'è ancora un margine per i sentimenti. Ehm, qui è meno chiaro perché eh sì. Ah, lui è sposato, infatti, vedi che lui esatto. Lui in futuro, pur restando ancora accanto il futuro significa nel prossimo periodo, pur restando ancora accanto fedele alla moglie, tra virgolette, mettiamola così, dunque che la tiene lì, è possibile che cerchi in qualche modo di recuperare, il rapporto con te, però sempre come un ladro, cioè non le sibille non menzionano una possibilità, che lui si separi dalla moglie nel prossimo periodo o che per esempio la lasci per te. Sembra che, comunque, voglia riprendere, ma sempre nella modalità clandestina. Vedi che questi sono incontri segreti, no, una passione nascosta, però sicuramente, visto che chiedi se prova ancora dei sentimenti per te, sì, una grande passione c'è ancora e, il desiderio c'è ancora, dunque si faranno più vivi in futuro di nuovo e adesso appunto c'è questo impiccio. Della figlia è qua, vedi, la figlia è il collante, è il motivo per cui lui comunque è in famiglia e devo dire che, ha la priorità. Mh. Purtroppo, si intuisce che, ehm, questa persona, la figlia, in qualche modo, lo condiziona, ecco. Bene, io non so cosa sta succedendo, spero che mi vediate. Sì? Boh, me lo scrivete per favore se mi vedete ancora, perché è successa una cosa strana che non riesco a capire stasera cos'ha. Ma vabbè, io faccio come se nulla fosse, vado avanti. Sì, mi sembra di sì. Okay, grazie, grazie Cristina, grazie Chiara. Ah, ciao, ciao Siria, tesoro, grazie. Okay, allora benissimo, meno male perché a un certo punto ho avuto un impiccio anche sul telefono, già una serata un po' particolare dove non è comparsa la chat online. Ah, okay, allora andiamo avanti. Cristina, 30 agosto '72, Riccardo 13 marzo '78. Come sarà l'amore fra Riccardo e Cristina? Vediamo un po'. Ma allora, la carta del pensiero sembra comunque che ci sia intenzione, ci siano progetti, ci sia una volontà anche di programmare, e, probabilmente molte di queste cose vengono, scambiate per telefono o tramite messaggi, insomma, c'è comunque potrebbe anche indicare che ogni volta che ti pensa magari te lo scrive. Sembra un buon punto di partenza. Non so se siete, agli inizi, non lo ha indicato. Mh-mh-mh. Allora, devo dire che nonostante, la partenza un po' complessa, l'esito è molto positivo, okay, dunque, anche se effettivamente ci sono dei passaggi, un po' turbolenti, in realtà, voglio rassicurarti perché in questo momento si vedono più che altro queste carte, ma l'esito è nettamente migliore. Partiamo un po' con ordine.
Ehm, Dunque, sicuramente tu lo hai affascinato moltissimo, e questo lo ha colpito tanto. L'ha colpito il tuo modo di porti, la tua competenza, quello che conosci, quello che sai, la tua saggezza anche nel dare consigli. Dunque, diciamo che, qui, assolutamente colpito nel segno, e questo sicuramente anche lui, vedi accanto a te si sente veramente un uomo importante, l'uomo giusto. C'è però un qualcosa che segretamente lo turba, c'è un qualcosina qui, perché al presente la presenza della carta del militare, l'ammalato, sembra proprio che lui viva un momento, o comunque che stiate vivendo un momento, ehm, un po' sotto pressione e, non so a causa di cosa. Potrebbe essere appunto una preoccupazione, segreta, nascosta, che non si ha il coraggio di dire e che, conduce ad atteggiamenti poco chiari, che porteranno uno dei 2 a cercare di capire di più l'altro, a spiare l'altro. Dunque, magari qualche sospetto, tipo che ci sia qualche altro interesse, qualche altra persona, oppure, non so, semplicemente, qualche impiccio che effettivamente richiede, un atto di forza, una volontà di superamento, per appunto ripristinare la normalità. C'è comunque un qualcosa che in questo momento preoccupa e ostacola, Ehm, nel mhmm, nel prossimo periodo, ehm, uhm, vedi che effettivamente sembra esserci una figura, una donna che tra voi risulta essere pericolosa. Questa donna, sembra corteggiarlo o comunque farsi avanti e, è una donna che comunque non è del posto, o è di un'altra nazione o è di un'altra regione, ehm, c'è un qualcosina insomma, o è una persona che è costretto, tra virgolette "costretto", che però gli tocca incontrare o frequentare magari in certi ambiti, in certe circostanze, dunque, potrebbe causare delle difficoltà. Considerate che nemico e nemica possono riferirsi a figure maschile e femminile, no, però possono anche riferirsi a, la complessità di alcuni momenti, di alcune situazioni dove il nemico è, un problema raggirabile che si supera. La nemica invece è qualcosa che quando ce ne si accorge purtroppo è tardi, cioè ha già colpito. Dunque c'è questo pericolo, ma non che, lui possa tradirti, attenzione, ma che questa crei comunque, impiccio con quello che dice o con quello che fa. In futuro infatti ci sarà un momento dove, alcuni piani o alcune cose che stavate facendo, che vorrete fare, avranno degli ostacoli di qualche tipo. Dunque, ehm, questa situazione ovviamente porta delle difficoltà, ma, anche l'introduzione di nuovi elementi, cioè, arriveranno comunque delle notizie, delle novità importanti, no, qualcosa che, o ti darà qualche conferma in qualche modo. Lo sviluppo, la partenza sembra un po' complicata, forse perché, è possibile che lui conosca già questa figura che magari lo stalkerizza un po', che gli dà un po' addosso, oppure questa figura dà addosso a te. Qui non è, chiarissimo, chi dei 2 ha questa palla al piede in qualche modo, però, effettivamente può dare dei turbamenti o comunque ci sono delle difficoltà che, non condividerete, forse pensando, ritenendo di doverle risolvere, individualmente. Però, guarda un po'. Bambino, amore, Imeneo, casa.
Beh, vedi che nonostante le difficoltà, di questo momento e forse anche qualche situazione un po' faticosa del prossimo periodo, l'andamento poi di questa relazione sembra assolutamente, positivo. Un bell'inizio molto, ricco insomma di occasioni, di opportunità, anche, una passione vera e propria, no, cioè qualcosa di molto intenso che viene vissuto e anche ufficializzato. Sembra che ci sia la proposta di convivere. Mhmm, a me sembra veramente una buona cosa. Come ti ho detto però la partenza è in salita, cioè ci sono degli aspetti che, vanno risolti in qualche modo, mh? Benissimo. Allora, vediamo un po'. Dunque, purtroppo vi dico anche già che, essendo il venerdì il giorno che dedico alle dirette, non posso, prolungare tanto oltre la diretta, dunque rispondo. Allora io avevo fatto sì, Cristina ti ho appena risposto, Paola, 11 giugno '67, nuova persona per me. Va bene, vediamo un po'. Ricordo comunque che alla fine della diretta il Marietto Veneziano e la sottoscritta faranno i riequilibri energetici, dunque i protocolli di pulizia. Ehm Rispondiamo dunque a Paola, 11 giugno '67, vediamo se c'è una nuova persona in arrivo per Paola. Mh. Allora, beh, il taglio dice un po' di cose, ovviamente, sono più i significati di questo taglio. Sembrerebbe che tu abbia ricevuto una notizia che però ti ha lasciato un po', come dire, con un quadro della situazione poco chiaro, bisogna capire di più quello che sta succedendo, oppure effettivamente una cosa che ti è stata detta richiede un approfondimento. Vediamo però. Mh. Mh. Insomma, beh, diciamo che effettivamente nel passato sei stata parecchio bloccata. Quasi come se tu sia riuscita a stento, comunque impegnandoti un po' a superare, non so, forse il tradimento di una persona cara, oppure, veramente il tradimento non necessariamente inteso come un uomo, che ti ha tradito con qualcun'altra, proprio il tradimento anche alla fiducia, un po' qualcosa che ti ha ferito molto. Dunque, c'è voluto un po', ti sei impegnata parecchio e ha cominciato ad aprirsi sicuramente un periodo migliore. Al presente devo dire che, ehm, sei un po' così, un po' in questo limbo, in questa attesa che sembra non finire mai, dove speri insomma che, possa affacciarsi qualcosa di interessante, ma fino ad ora sembra che sia tutto quello che si è affacciato ed è arrivato, non sembrava né tanto interessante né tanto onesto, niente di affidabile insomma. Però, sembra che da questo momento in poi, il vento giri, la ruota cambi, cioè cominci
cioè il vento cambia e la ruota giri, son riuscita a dirlo esattamente al contrario. Comunque va bene, il senso era quello. Sta cominciando un periodo molto buono. Infatti la carta della costanza ti vede uscire da tutto questo che è stato fino ad ora, compreso rivalità, incomprensioni, tutto ciò che non è stato benefico verrà tutto lasciato alle spalle. Sembra che per il tramite di un'amica ti verrà presentato un uomo più giovane di te. Beh, quest'uomo partirà in quarta e qua nascerà proprio qualcosa di bello. Dunque io la vedo arrivare per te una persona nell'arco dei prossimi mesi, dunque non è neanche un'attesa, straziante ormai, perché ce l'hai dietro l'angolo e sarà veramente una bella situazione, una bella opportunità che arriva quasi proprio come un dono e che ti vedrà anche cambiare in qualche modo il tuo atteggiamento o, a viaggiare spesso per incontrarlo. Non credo che sia comunque una persona che abita chissà quanto lontano, però, lo andrai probabilmente spesso a trovare e viceversa anche lui viaggerà spesso. In ogni caso, bellissima l'intimità che si viene a creare, l'attrazione fisica che ci sarà e tutto lascia intendere che possono arrivare delle belle cose, cioè, lascia con i punti di sospensione questa stesa. Comunque buono dai che sta arrivando. Bene, allora io per questa sera purtroppo vi devo salutare perché come ho detto mi aspetta un lavoro, con i protocolli di riequilibrio radiestesico, un lavoretto che dura circa 2 ore, dunque pensatemi. Scherzi a parte, noi ci ritroviamo lunedì alle 21:30 sul mio canale YouTube. Vi ringrazio tantissimo, vi auguro un buon fine settimana e vi ricordo che questo fine settimana è speciale perché il velo fra questo piano e i regni spirituali si assottiglia tantissimo, è veramente un buon momento per mettersi in contatto con la propria guida, con il proprio angelo custode, mettiamolo così, per chiedere appunto una spinta nel nostro sviluppo spirituale, questo, ma anche che ci diano una mano magari ad amplificare alcuni doni. Sicuramente un periodo molto, molto intenso, quello di, chiamiamolo Halloween o il Ponte dei Morti, va bene? Benissimo, vi ringrazio. Allora 21:30 lunedì e vi ricordo comunque 347 8702 622 per i consulti privati professionali, 20 €, 45 minuti. Grazie a tutti e buon fine settimana. A lunedì.